Questa macchina è stata progettata per uccidere bestie molto più forti di te. Un danno devastante. Potrei batterti anche con un lampione. Ho sentito le storie su di te, Xin Zhao. Mostrami il potere del generale Tigre. Affrontami, il mio regno lo esige. Garen, non bastano le spalle larghe per essere un guerriero. Lascia che ti mostri l'arte della guerra. Tutti dovrebbero provare a fare i piloti. Seth, non sarà come i tuoi barbarici scontri. Io ho del talento vero. Ha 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 ha! Io sono una leggenda vivente. Magari prova dei guanti più grandi, V. Ha! Quella battaglia... come si chiamava? Quella con le rosse scogliere. Ho affondato una flotta da solo lì. Non mi è mai successo, davvero. Vediamo cosa fa questo pulsante rosso. Ah! Una formica che mi ostacola! Chissà che impronte lascio. Prova almeno a farmi una maccatura. Tre regni, un Jax. E pensare che combattevo con un lampione, sarà dura tornare indietro. Vuoi farti schiacciare? Se lo aspettavano tutti. Se lo aspettavano tutti. Katarina, un'altra principessa divenuta assassina. Ne ho sconfitte fin troppe. Per Hestercrest. Ora che ho questo Avalon, perché dovrei aver bisogno di una squadra. Tu sei un vero guerriero, giovane. Per ordine del re. Arriva il gigante Jax. Guarda che roba. Finalmente ho una vera arma. I miei hobby, salvare persone, difendere regni e mangiare uova sode a temperatura ottimale. Oh, questo sì che è un passo da guerriero. Ecco il mio amico gigante. Niente paura, ci andrò piano. Ah, è così che ci si sente davanti a una sconfitta. Ti stai frapponendo tra me e il mio pisolino, pessima idea. Mi faccio a pezzi. Colpa di Avalon. Vediamo come funzionano queste armi. Dietro a quanti soldatini spettrali vuoi nasconderti, Azir. Un intero esercito e ancora non riescono a fermarmi. State tremando, eh? C'è una vista incredibile da quassù. Ti chiamano Dio della guerra, Tryndamere. Permettimi di insidiare il titolo. Cosa mi raccontate? Io ho appena ucciso dei mostri in un'altra dimensione. Ah! Jax, del regno di Astercrest, al vostro servizio. Il mio regno va avanti. Draven qui, Draven là... Eh dai, non interessa a nessuno. Gira e vinci, giusto? E ora, Jarvan, finisce la tua leggenda. Al contrattacco! Dovresti passare meno tempo a girare... ...e più a vincere. Ahahahah! Ah! Difesa all'attacco! Bene, mi serviva una pausa dalla difesa dei tre regni. Il mio regno è in pericolo. Fatemi salvare tutti prima di ricominciare. Dite al mio popolo che... ...lo amo. Ha! Cos'è un Dio della guerra per un ateo? Ha! Ahahahahahahahah! Ora tutti potranno camminare nell'ombra di Jax. Un'occasione nel caos. Che bello lanciarsi in battaglia così. Wow! Che colpo! Sono assurdamente esplosivo. Come dici? Eh, non ti sento. Sono assordato dalla mia leggenda. Ehi! Sembro proprio io! Le leggende su di me? Tutte vere. Averla tutta considerata la mia abilità, non credo che mi serva un Avalon. Ma non ditelo al mio re. Oltre l'apparenza, c'è di più. Massima potenza! Continua pure a uccidere i tuoi generali senza nome, Katarina. La mia nuova mazza ti vuole conoscere. Faccio tremare la terra! Questa roba è meglio delle uova sode. Cosa posso dire? Non mi è mai piaciuta la discrezione. Ehm, c'è un bagno qui dentro? Ehm, da qualche parte? Ehm, proprio quello che mi serviva per andarmene in giro. Da piccolo sognavo di guidare eserciti in guerra. Ora vivo il mio sogno dentro a una gigantesca macchina di metallo. Pazzesco. Ho ho ho! Schivo tutto! Sono il più grande! Non scordatevelo! Ha! Jordan, ti seguirò fino alla morte. Guarda come sono grosso! Torna a picchiare banditi e ubriaconi, Seth. Allenati un po'. Ma sì, gli inventori mi hanno detto di fare il pieno qualunque cosa significhi. Spero che questo Avalon non mi rallenti. Nel mio regno c'erano più mostri da uccidere. Avanti! Dove sono i mostri? Sorpresa! Sono ancora qui! Cos'è questo strano rumore? Meglio controllare. Cos'è che lo alimenta? Un po' di essenza mostruosa e un sacco di Jax. Potere smodato! Fate largo! Arrivo! Ah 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 ah! Raven! Non eri degna della lama del fuoco dei draghi? Mi sento vivo. Aspetta! Troppo presto? Felicità e pace. Quiete. E un nuovo sodo. Le mie azioni sono come le mie uova. Sode e proteiche. Ah! Mi sento un nuovo Jax. Speravo di provare il mio Avalon su una persona più degna. Nuovo Avalon. Stessi risultati. Per ordine divino. Ah! Dicono che sono il miglior guerriero dei tre regni. Mi ammirano tutti. Niente paura, Leona. I tuoi figli e le tue figlie porteranno Don Rise alla gloria. A tutti i regni! Prego! La tua è una morte onorevole, generale Tigre. Appena ho preso il controllo di questo Avalon, ho capito che era nato per un eroe. Molti non sanno che ci vuole più tempo a scusciare un uovo che a salvare un regno. Mi piace il ruggito di questi... motori. Nemmeno la tigre bianca ha potuto resistere. Non posso credere di dover sprecare le mie nuove armi su di te. Be' i guanti di giada, V. Saranno utili in battaglia? Stupiscimi! Glorioso! Glorioso! Avevo giusto bisogno di un'occasione per provare il mio nuovo metallo, il mio Avalon. Ecco come si chiama! Lasciateli tutti a me! Magari la prossima volta usa un'arma vera! Problemafera Oklahoma Hahahaha Entrerò nei libri di storia. Torna nelle tenebre, Talon! Pothoth Dimmene un'altra! Ricordate, non è l'Avalon, è il Jax dentro l'Avalon e fa molta differenza. Nessuno nasce per pilotare una gigantesca armatura, tranne me, ovvio. Ci vorrebbe uno spuntino. Dove posso trovare un gustoso timballo di riso? Come li chiamano? Propulsori. Geniali. Mostrami la vera potenza dell'ombra, Talon. Leona, matriarca del regno Dawnrise, non vedo l'ora di batterti a duello. Ha! Né da lì, lo spirito della tigre bianca, sarà un onore affrontarti. Raven, vediamo se sai gestire il fuoco dei draghi. Sembrate così piccoli da quassù. Ammira il meglio. La testa di leone è stata una mia idea. Perfetto, no? Garen, signore della guerra di Versenzia, hai chiesto degli spallacci più grandi alla nonnina? Versenzia ha bisogno di un leader, non di un idiota. Ascero tanti. Volgarità barbarica. Non immagini nemmeno con chi hai a che fare. Questo Avalon resiste a malapena alla mia potenza. Mi sembri un tipo forte e affascinante. Combattiamo! Non immagini nemmeno! Non immagini nemmeno! Non immagini nemmeno!